4, 3, 2, 1, 2, 100 destri, sinistra 3 veloce chiude, chiude, in destra 4 tieni corda, in sinistra 3 veloce chiude, chiude, 20, sinistra 2 apre, 2 apre, 100, al muro destra 3 veloce chiude, 100, al rail sinistra 4 stringi subito, in sinistra 5 diventa 4 chiude, 70, destra 3 veloce chiude, in sinistra 5, 100, sinistra 3, 80, tornante sinistro, in destra 3 più 30, sinistra 4, in tornante destro no, 80, al rail attenzione, tornante sinistro chiude Uido, in destra 4, 80, dosso 20, tornante destro, 150, destra 3 più, molta attenzione, 80, sinistra 3 veloce, 80, destra 4 chiude corda, sinistra 3 veloce chiude, e destra 5, 50, dosso dritto, 30, destra 4 subito, Shikhan stai destro 70, Shikhan stai sinistro, stesso tempo, stai sinistro, stesso tempo, 100 destra 3 più, chiude 2, Bibio, in sinistra 2 diventa 4, in destra 5, 30, alla pianta destra 4, 50, destra 5, 40, fai molta attenzione qui, sinistra 3 più chiude, 50 destra e umido, sinistra 3 più chiude ancora, 40, attenzione, sinistra 3 veloce chiude, 80, al muro, tornante destro chiude, scivola, attenzione, tornante destro chiude, scivola, 40, sinistra 4, 20, sinistra 3 veloce, lunga gira, e destra 3, e destra 3, 80, alla ringhiera, sinistra 2 chiude, 2 chiude, e ritardo a destra 3, apre, 40, al muro, destra 3 più lunga, chiude 3, cancello, 30, sinistra 2 chiude, 2 chiude, e destra 3 apre, 80, 40, dosso e sinistra 5 corda, in destra 4 chiude corda, in destra 4 chiude corda, occhio, fin sinistra, in destra 3 più chiude, 40, tornante sinistra, attenzione, tornante sinistro, 30, destra 5, e tornante destro, 100, alla zebra, tornante sinistro, 40, tornante sinistro, 40, sinistra in sudosso, in destra 4 diventa 5, in sinistra 5, 30, attenzione, tornante sinistro in fondo, tornante sinistro, 50, alla pianta, sinistra 3 veloce, 40, destra 4, 80, e frena, destra 5 corda, molta attenzione, sinistra 3 veloce, sporca, 30, tornante destro, 40, sinistra 5 diventa 4 chiude, in destra 3 veloce, tieni, in sinistra 3 chiude, 50, ai cartelli, destra 3 veloce, acqua, 40, sinistra 3, sinistra 3 più, 40, sinistra 5, 80, dosso in destra 5, sinistra 5, 80 al muro, attenzione, Ciccan sta in sinistro, in sinistro, 100, alla rete, in sinistra 4, 100, sinistra 5 corda, molta attenzione, destra 3 più doppia, chiude la seconda, no, 40, sinistra 4, in sinistra 3 più chiude, 40, al cancello, sinistra 3 chiude, cancello 3 chiude, 80, sinistra 3 più chiude, 40, attenzione, destra 3 inganna, 20, sinistra 3 chiude, 30, sinistra 5, attenzione, sinistra 1, destra 4, Bibbio, meno 2, 100, destra 5, 50, attenzione, Ciccan sta in sinistro, sinistra 4, 80, al cartello, sinistra 4, 50, attenzione, destra 5, 40, alla rete, sinistra 3 veloce, chiude corda, in sinistra 3 più chiude corda, in sinistra 5, in sinistra 4 chiude, 80, alla zebra, torna a testo, torna a testo, 30, sinistra 5 corda, in destra 3 più, subito sinistra 3 lunga, gira, in destra 5, in sinistra 3 più, 80, alla pianta, destra 5 lunghissima, della zebra in fondo, destra 3 più chiude, 3 più chiude in fondo, e destra 3 veloce chiude corda, e destra 3 veloce chiude corda, in sinistra 4, in sinistra 5, in tornante sinistra chiude, 30, destra 3 veloce chiude, in sinistra 3 veloce chiude corda, subito, in tornante destro, 40, sinistra 2 chiude, in destra 2 chiude no, in sinistra 3 chiude gira, e alla zebra, destra 3 chiude, in sinistra 3 veloce chiude, 50, destra 3 veloce chiude corda, subito sinistra 4, e tornante sinistro, e tornante sinistro, 40, al muro, destra 2 doppia, apre poi chiude, in sinistra 3, 20, tornante sinistro chiude, in destra 3 chiude, 2 chiude, e sinistra 3 veloce chiude, e sinistra 2 chiude in tornante destro, 2 chiude in tornante destro, 80, al muro, sinistra 5, 20, destra 3, ok.